12 rosso pari. Hai vinto. 4 meno pari. Hai vinto. 27 rosso dispari. Hai vinto. 2 fate il vostro gioco. Hai vinto. 11 fate il vostro gioco. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 5 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 16 rosso pari. 21 rosso dispari. Fate il vostro gioco. Rosso dispari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 7 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. Fate il vostro gioco. 29 nero dispari. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. Fate il vostro gioco. 24 nero pari. Fate il vostro gioco. 21 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 20 nero pari. Fate il vostro gioco. 24 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 30 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 26 nero pari. Fate il vostro gioco. 26 nero pari. Fate il vostro gioco. 36 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 28 nero pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 23. Rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 27. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 9. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 10. Nero pari. 7. Rosso dispari. 21. Nero dispari. 23. Rosso dispari. 21. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 10. Nero pari. 1. Rosso dispari. 31. Nero dispari. 10. Nero pari. 3. Fate il vostro gioco. 13. Nero dispari. 12. Nero dispari. 27. Rosso dispari. 5. Rosso dispari. 11. Nero dispari. 6. Nero pari. 8. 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 Nero pari. Fate il vostro gioco Nero pari Fate il vostro gioco Nero pari Fate il vostro gioco Nero dispari Fate il vostro gioco Rosso dispari Fate il vostro gioco 12 Rosso pari Fate il vostro gioco Nero dispari Fate il vostro gioco Rosso dispari Fate il vostro gioco. Nero pari. Fate il vostro gioco. 28 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 31 nero dispari. Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 35 nero dispari. Fate il vostro gioco. 21 rosso dispari. 3 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 11 nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 20 nero pari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. 23 rosso dispari. 32 rosso pari. Hai vinto! 23 nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 12 rosso pari. Fate il vostro gioco. 13 nero dispari. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. 25 rosso dispari. 20 nero pari. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. 19 rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. Fate il vostro gioco. 32 rosso pari. Fate il vostro gioco. 0. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. 8 nero pari. 3 rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. 7 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 36 rosso pari. 22 nero pari. 34 rosso pari. Fate il vostro gioco. 3 rosso dispari. 30 rosso pari. 5 rosso dispari. 15 nero dispari. Hai vinto! 30 rosso pari. Fate il vostro gioco. 23 rosso dispari. 35 nero dispari. 17 nero dispari. 7 rosso dispari. 21 rosso dispari. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 36 rosso pari. 3 rosso dispari. 5 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 8 nero pari. Fate il vostro gioco. 32 rosso pari. Fate il vostro gioco. 36 rosso pari. Fate il vostro gioco. 25 rosso dispari. 31 nero dispari. 36 rosso pari. 9 rosso dispari. 13 rosso pari. 13 rosso pari. 13 nero dispari. Fate il vostro gioco. 22 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 26 nero pari 29 nero dispari 4 nero pari 33 nero dispari 6 nero pari 30 rosso pari 35 nero dispari 32 rosso pari 15 nero dispari fate il vostro gioco 23 rosso dispari hai vinto fate il vostro gioco 2 nero pari hai vinto fate il vostro gioco 0 fate il vostro gioco 33 nero dispari 5 rosso dispari fate il vostro gioco 28 nero pari fate il vostro gioco nero pari 32 rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 23 rosso dispari 23 rosso dispari 35 nero dispari fate il vostro gioco nero dispari 22 nero pari hai vinto fate il vostro gioco 29 rosso dispari 22 nero dispari Fate il vostro gioco, rosso pari. Fate il vostro gioco, nero pari. Fate il vostro gioco, rosso dispari. Fate il vostro gioco, 14 rosso pari. Fate il vostro gioco, rosso pari. Fate il vostro gioco, 25 rosso dispari. Fate il vostro gioco, nero pari. Fate il vostro gioco, 0. Fate il vostro gioco rosso pari, fate il vostro gioco nero dispari, fate il vostro gioco rosso pari, fate il vostro gioco otto nero pari. Fate il vostro gioco rosso dispari, fate il vostro gioco nero pari, fate il vostro gioco nero dispari, fate il vostro gioco. 1. Rosso dispari, fate il vostro gioco rosso dispari, fate il vostro gioco. 2. Fate il vostro gioco rosso dispari, fate il vostro gioco nero dispari, fate il vostro gioco rosso pari, fate il vostro gioco. 3. Fate il vostro gioco nero dispari, fate il vostro gioco nero dispari, fate il vostro gioco rosso dispari, fate il vostro gioco. 3. Fate il vostro gioco nero pari, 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 fate